L'erosione costiera minaccia e flagella le coste agrigentine da Sciacca a Licata. Emblematici sono stati recentemente i casi di Eraclea Minoa, spiaggia di Cattolica Eraclea, dove la regione ha provveduto con non poco ritardo ad attuare interventi a rimedio, e il caso tra Agrigento e Porto Empedocle a ridosso della spiaggia del Caos e a rischio della soprastante strada statale, con interventi in corso con barriere frangiflutti, ritenute tuttavia insufficienti se non si consolida la collina prospicente sul mare. In entrambi i luoghi determinante è stato l'impegno profuso dall'Associazione Ambientalista Mare Amico di Agrigento, coordinata da Claudio Lombardo, che adesso lancia un appello perentorio alla Regione, al Presidente Schifani e all'assessore regionale a Territorio e Ambiente Giusy Savarino, affinché reperiscano al più presto i fondi necessari per tutelare le spiagge del Viale delle Dune a San Leone ad Agrigento e quindi anche la pista ciclabile e la strada a ridosso. Altrimenti, sottolinea Lombardo, l'anno prossimo, l'anno di Agrigento Capitale Italiana della Cultura 2025, i turisti non troveranno più le spiagge, ma solo i danni circostanti. E adesso ascoltiamo lo stesso Claudio Lombardi. L'innalzamento del mare e le modifiche climatiche creano questi scherzi e purtroppo Agrigento e tutta la fascia costiera meridionale della Sicilia è aggredita dall'erosione. Ad Agrigento e a San Leone in particolare sta sparendo il boschetto e probabilmente con le mareggiate di quest'inverno sparirà anche la strada. Oggi abbiamo fatto un appello al Presidente della Regione e all'assessore al territorio e ambiente, l'agrigentina Giusy Savarino, affinché si creino le condizioni, si trovino i soldi per intervenire urgentemente con delle barriere solforte per cercare di ridurre l'impatto che il mare avrà sulla nostra costa.